A volte mi chiedo cosa sarebbe di noi se avessimo fatto come tutti quelli che si amano se potessi morderti le labbra ma stendermi sotto di te forse non ti sentirei mai così vicino come adesso infatti no ma l'altro ti sopra io sono te sui tu gli occhi non vedo che te ti amo io credo che Anna non ti abbia mai dimenticato dovresti farti vivo chiamala hai il mio permesso sei pazzo ci sono dei camerini liberi vieni con noi ciao perché non vuoi che ho detto di male lascia smettila tieniti il resto adesso però voglio che mi guardi negli occhi tu guarda quel figlio di p***a e gioiellino che ci tiene nascosto e non si fa così sto distruggendo l'unica cosa bella che ha nella vita aiutami tutti i suoi capitano e qualcuno mi deve aiutare e è l'unica cosa bella è è l'unica cosa è